Come il mulino odora di farina e la chiesa d'incenso e cerafina, sa di gesso la scuola, è il buon odor che lascia ogni parola, scritta sulla lavagna come un fioretto in mezzo alla campagna. Tutto qui dentro è bello e sa di buono, la campanella manda un dolce suono e a una parete c'è una croce appesa, pare d'essere in chiesa, s'entra senza cappello, si parla a voce bassa, si risponde all'appello, o nella scuola il tempo come passa, s'apre il libro, si legge e la signora spiega, per chi non sa, or questo or quello, come in un gioco, un gioco così bello, che quando si fa l'ora d'uscir, vorremmo che durasse ancora, come il mulino odora di farina e la chiesa d'incenso e cerafina, la casa prende odor dal pane nostro e la scuola dal gesso e dall'inchiostro.